Benvenuti all'angolo della poesia. Quando l'arte incontra la poesia, ecco che arriviamo noi, Francesco Billeci e Piero Melissana, a cui do il benvenuto. Benvenuto Piero Melissano. Grazie Francesco di avermi invitato nella tua trasmissione. Sono contento di stare qui e a far conoscere tra l'altro anche le mie poesie. Piero Melissano, per chi non lo conosce, è un produttore cinematografico, ha realizzato il cortometraggio Il coraggio di morire e Pane, pizzo e libertà, e a breve produrrà il film dedicato a Giuseppe La Franca. Ha pubblicato due libri, Il senso del mio giardino e Il respiro della tua luce, una raccolta di poesie da cui oggi noi reciteremo alcune liriche. Iniziamo subito, come nelle trasmissioni passate, nelle puntate passate, con la prima poesia in duetto. Le poesie di questa trasmissione sono state scritte tutte da Piero Melissano. La prima si intitola Come un padre, in duetto. Rivedo il suo sguardo attraverso te, rivedo il suo sorriso attraverso il tuo viso, i suoi occhi, i tuoi occhi, il suo respiro, il tuo respiro, sono la finestra della mia vita, al ricordo che ho di te, padre. Un volo di gabbiani ricama l'orlo del cielo, se tu tornassi questa sera ti parlerei ancora di me, mentre la pioggia scende lentamente sulla nostra casa, un rifugio che tu hai lasciato, dove ormai si respira la tua assenza. Ti parlerò di lui come segno del mio destino. È con lui che ancora oggi riesco a parlarti, mentre la tua voce mi ritorna come un'onda allo schianto. Padre, attraverso lui vivi nel mio cuore, ed è lui che mi parla di te, e tu non scordarti mai di me. Semplicemente tu, io uomo, tu donna, tu sempre tu, solo tu, semplicemente tu. Sei entrata nel mio cuore, innaffi la mia anima sincera, di versi e rime, d'amicizia vera, pura come il vento d'estate, dolce come la luna piena, immensa come il complice mare, sincera come il nostro rapporto, poesia immortale del tempo, oasi serena della nostra esistenza. Vi guardo, vi bacio, vi abbraccio, le vostre mani stringono i miei grandi pollici, piccoli fiori sbocciati al dono della vita. Il mio amore si è trasformato in voi. Inizia il vostro germogliare ai miei occhi, che riempiono ogni giorno di una luce d'amore. Il vostro sorriso è musica per le mie orecchie. Il vostro sguardo è poesia per la mia anima. Il vostro viso è calore d'amore per il mio cuore. Sono sempre pronto ad osservarvi, pronto a coccolarvi. Possiate voi crescere, Dylan e Siria, e fiorire come gigli e rose profumate, lontani dalle intemperie, dalla vita, circondati dal mio amore di padre, amore infinito e indissolubile. Dolci fiori della mia vita, può il vento della mia vita infastidirvi, ma mai piegarvi, mai annullarvi. Io vi spoglierò sempre delle vostre paure, io vi aiuterò sempre a realizzare i vostri sogni, e come il sole che sorge ogni mattino, sarò la colonna sonora del vostro destino. Vi voglio bene, figli miei, gioia del mio continuo profumo indissolubile, del mio amore di padre e diamante prezioso del mio cammino, sempre, per sempre, papà. Quella notte incantata resuscita la mia anima inquieta, dispersa, dai meandri segreti di quella notte segreta. Dimmi che mi ami, baciami ancora una volta. Risvegliami dal sonno pungente dell'indifferenza. Parlami, accarezza la mia pelle bruciante di passione. Stringimi forte fino a farmi male, intensamente. I miei occhi scavano ancora dentro di te, come allora. Sono in dolce sintonia con i battiti impazziti del tuo cuore. Non fuggire dai miei intensi, caldi abbracci della notte. Dammi la mano, non avere paura. Incrocia il mio destino. Asciughiamo insieme il sudore della magica vita, dell'amore. Sento ancora il respiro frenante della tua luce abbagliante. Sento ancora
il respiro affannato di quella notte incantata. Non fuggire da me questa notte, questa volta. Abbandona i tuoi sensi e dimmi che mi ami per sempre. Per te. Dire che ti voglio bene è poco, pochissimo, non bastano parole, versi e rime di poesia per descrivere quello che prova la mia anima, come il mare d'agosto senza la sua limpida acqua. Il mio cuore è vuoto, sventrato dalla tua assenza, innaffiato da tristezza incolmabile, come il sole parlante che si spegne la sera e sorge dolcemente alle prime ore del mattino. La tua voce allontana il rumore della mia solitudine, fa sparire come per magia l'antipatica noia assillante, fa riaccendere il mio triste e spento sorriso. Tutto scorre e nulla si ferma al nostro comando. Sarebbe bello fermare il tempo con i tuoi abbracci per godere all'infinito d'ogni singolo momento. Piangi quanto vuoi, liberati, sfogati, dimmi tutto quello che ti passa per la mente. Io non ho fretta, io asciugo le tue lacrime, io evito di fartele cadere, io ti ascolto in silenzio, io ti offro una spalla, io ti porgo la mia mano. Sei il mio primo pensiero che mi sveglia la mattina e che mi fa addormentare serenamente la sera. A volte si scordano i sogni, si ricordano i guai, ma una persona come te non si scorda mai. Un'altra mamma. Come un albero solitario, spogliato, senza radici, ho calpestato sentieri sconosciuti della mia esistenza. Ho coltivato la mia umile vita, inondata continuamente da verdi giardini di speranza, innaffiati dalla mia solitudine, dal dolore, per la lontananza della mia famiglia, da mio padre, da mia madre, regina importante del mio cuore. Ho lavorato e sudato con impegno, coraggio e dignità, ho pianto lacrime oneste, tormentate e continue, fuoriuscite dalla mia anima insolata da voci e volti. Poi ho incontrato te, saggia e cordiale dal cuore d'oro, un'altra mamma che mi ha coccolato dolcemente, che mi ha dissetato col suo semplice sorriso, che mi ha fatto sentire un figlio con la sua gentil voce. Ed io, poeta leccese, ringrazio Dio e il destino per averti messo nel cammino della mia anima ed aver riempito di gioia la mia vita. La luce del successo. Il sole, osserva il sole, osserva i suoi raggi, scaccia la tristezza, respira la sua luce, la luce del successo. Non tarderà, arriverà. Inonderà il tuo talento, traccia la tua strada, la strada è qui, vicina. Ti aspetta, aspetta, il tuo carisma, la tua voce, e tu come perla di mare splenderai tra le scene, illuminando il cinema con la sua bellezza. Oasi, vorrei che tu entrassi nei miei strani silenzi per trovare tutte le risposte e le ragioni che cerchi, racchiusi tra i meandri nascosti del mio cuore. Uno sguardo penetrante che tocca l'anima, un bacio, una stretta di mano, un abbraccio da brividi, la mia voglia incoerente di scomparire, di cancellarti, per regalarti l'assenza cosparsa da silenzio assordante, per non soffrire una volta ancora, ancora e poi ancora, cercando di dimenticare il tuo sguardo, il tuo viso, per non raccogliere ancora una volta false illusioni, sentimenti che riemergono da catene di dolore, non corrisposte, coltivati solo nella mia folle mente, colma di fantasie, di sogni d'amore realizzabili, di ombre che custodiscono inspiegabilmente nell'indossodubile crepuscolo bagaglio geloso della mia vecchia memoria, vuoti implacabili che mi pungono la pelle di poeta come spine dolorose del passato ormai trascorso, che mi spingono a cercare altri orizzonti infelici nell'oasi intramontabile dell'immensa vita terrena, tutto per sostituire il tuo sguardo irraggiungibile. Madre, sempre pronta a chiudere gli occhi e viziarmi, eri triste e dolorata quando mi vedevi stare male, la gioia di vivere tenevi e tieni dentro la corazza di madre affettuosa e premurosa. Non c'è niente che ti fa paura, non c'è niente che ti può turbare, sempre pronta a dare una mano d'amore senza pretendere nulla in cambio. Gli occhi tuoi, colorati dall'amore per la famiglia, sono celestiali come il mare calmo d'estate, sempre belli ad osservare. La tua voce,
emana odore di rose che si diffonde come sinfonia nell'aria di campagna, la stessa campagna in cui sentivo insieme a papà cantare gli uccelli e i grilli dopo la bella rugiada sopra i gelsomini, accarezzati dalla brezza mattutina. Madre, con te accanto, mi sento come un potente re, mi basta sentire la tua voce, la tua risata piena di calore, per farmi volare come un gabbiano sereno sopra il mare, per farmi gridare fino all'ultimo filo di voce che l'amore immenso di mia madre è come il sole che riempie il mio cuore d'ossigeno e voglia di vivere e non si può spegnere, nemmeno cambiare. Madre mia, ti voglio bene. Sono fiero di essere tuo figlio, tu sei il miracolo della mia vita. Anche quando ti lamenti che non mi faccio sentire, tu sei il mio raggio di luce. Tu sei l'arcobaleno della mia esistenza, gioia mia, ed io non posso pensare alla mia vita senza di te, cara madre mia. Una famiglia sempre unita, il cielo freddoloso, il sole calente, la neve sparsa tra le strade del cuore, non fermano il tuo cammino tra le pagine della vita, come acqua pura e limpida di preziosa sorgente. Il cammino di una famiglia colma di luce, indivisibile, che lavora instancabilmente tutti i giorni in armonia, dalla mattina alla sera, con il sorriso inzuppato di colori per un pezzo di pane, tra i palpiti dell'anima piena di gioia, senza mai lamentarsi davanti alle intemperie del presente, pronta ad andare avanti, facendo scudo al male e all'ipocrisia. Una famiglia che coglie con le mani a conca sudore d'onestà, con un canto d'armonia rivolto al vento ammaliatore, come un dolce suono di un usignolo innamorato della vita, pronta a divulgare amicizia e bene dell'anima, senza chiedere mai nulla in cambio. Dolce farfalla rossa, questa poesia l'ho dedicata a Marina, la mia compagna. Il mio cuore è lacerato, solo guardami, sono qui, accanto a te, come un sole orfano della tua luna, pronto ad illuminare dolcemente il tuo modo stellare d'essere donna. Non ti nascondere, dammi la mano, tu sei una dolce farfalla rossa che ama i colori accesi della vita, che odia la soffocante solitudine, scava nella mia triste anima, osserva la mia luce infinita, legge attraverso i miei occhi, i nostri cuori sono vicini. Dispiega le tue ali, le mie ali, voliamo insieme, sì insieme, io e te, sfoglia con me le pagine della mia vita. Il complice lenzuolo spettatore. Scivola dolcemente il complice lenzuolo spettatore, mi sfiora la tua mano. Finale acceso dei sensi, riscalda il mio cuore tra le braccia del silenzio. L'intesa ondata di passione investe i nostri corpi, si muovono le nostre ombre nel soffitto della notte. Si incrociano velocemente i respiri affannati, grida calore il desiderio da colmare, grida l'amore, panna e fragole non placano il sudore del cuore, sussulti di complice dolore che scorgono emozioni magiche e dimenticabili, oasi di un momento mentre risale sorridente, ascoltando le nostre parole, il complice lenzuolo spettatore del nostro amore ricco di passione. Al mio amico. Credo in te, amico mio, finestra della vita. Credo nel tuo sguardo, onesto e sincero. Credo nelle tue parole che rimbalzano sulla mia esistenza. Credo nel tuo abbraccio che trasmette potenza e sicurezza. Credo in te, amico mio. Credo in te per quello che sei. Questa è la nostra strada, nell'eloquenza del silenzio, nell'uguaglianza ed evoluzione, per la fusione delle nostre anime, amici per sempre. Dolce esistenza, ti sembrerà di aver fatto la cosa giusta, ma quando la notte ti farà da cuscino affettuoso, capirai di aver dipinto di buio il mio cuore solitario, il soffio dei ricordi, nettere dell'inciso pur amore. Spegnerà i colori profumati della tua anima rabbiosa, accenderà la solitudine, scuotendo la tua pelle di seta come arcobaleno spento dai tuoni e dalla pioggia, che toglie il respiro gradualmente, sino ad essiccare i sensi in movimento. Oasi dell'interminabile passione, ti prenderà per mano,
facendoti affogare nel rimorso e ti bucherà come una perla dell'immenso mare tramontato fino a spegnere i fiori profumati della tua dolce esistenza. Antonio Melissano, mio padre. La vita è una ruota che non si ferma di girare. Passano i secondi, i minuti, le ore. Fa giorno e fa buio, si nasce e si muore. Se ti comporti bene, di te ne parlano. Se ti comporti male, ti dimenticano o ti sparlano. Passate dal corso di Torre Paduli, se potete, a maschi o femmine, a grandi o piccoli, il suo nome dopo tanti anni domandate, non c'è persona che non lo conosca. Questo grande uomo onesto e di rispetto, non c'è persona che non fu aiutata dai battiti del suo cuore. Buono è la sua mente. Ora, se mi permettete, io vi racconto la mia, la sua vita tra rime e versi in poesia. Vi chiedo di sedervi ed ascoltare. Antonio di nome e Melissano di cognome, con passione lavorava la terra, per tant'anni sposato con la bella Gina, dopo tant'anni amato, rispettato e da tutti stimato. Non si tirava indietro se qualcuno cercava il suo aiuto. Il pane si guadagnava con un gran sudore, seminava tre figli con l'anima piena d'amore, Rita, Maregrazia e Piero. Dava loro insegnamenti e mai soli li lasciava. E mentre uno ad uno, sistemati, si sposavano, lui andava avanti, con Gina e la sua terra amata. Ma il destino si sa, non si può prevenire, il creatore non chiede mai permesso prima di chiamare, e dopo tanto soffrire e penare, il saggio Antonio un giorno si venne a pigliare. Sembra un brutto sogno, Piero, non ti dai pace, non c'è giorno che non piangi di nascosto, non ti fermi mai di ricordare, di pensare. È difficile cancellare dal tuo cuore dolore e tormenti. Cosa non daresti per abbracciarlo e dirgli ancora ti voglio bene, sentire la tua voce, le sue parole, le sue ultime parole, salutami i bambini e digli che nonno li ama. Angelo mio, per vivere non serve solo il tuo cuore, ma servi tu, dolce creatura della vita, anima dolce e limpida della mia esistenza. Ho aperto gli occhi stamattina ed il mio primo pensiero è stato il tuo volto. Tu riempi la mia vita, il mio spirito, i miei spazi e il mio tempo. Tu mi rendi vivo. Sei musica che anima il mio cuore, luna piena che splendi tra i meandri del tempo. Siamo angeli con una sola ala. Voliamo solo se abbracciati. Stringimi forte e insieme toccheremo il blu eterno. Dolce amica dal tenero sorriso, nessuno può lontanamente immaginare il bene fratello e infinito che ti voglio. La tua amicizia è un dolce canto meraviglioso che allenta la tristezza seminando profumo, che semina il respiro del bene nell'anima mia e che ti tinge con i colori accesi dell'arcobaleno questa mia semplice, sincera ed umile poesia ispirata a te, che scrivo per te, soltanto per te, per ringraziarti infinitamente in versi e rime e dirti ancora una volta ti voglio bene. Questa è ancora un'altra poesia che dedico ai miei figli, a Dile e Siria. Come sole d'estate la vostra voce, il vostro viso riscalda il mio cuore di padre, semina infinite emozioni nell'anima, vi osservo, vi bacio, mi commuovo quando vi vedo, quando vi abbraccio. Niente più importante, solo voi lo siete. Voi che siete l'amore, il mio amore infinito, indissolubile, eterno, immortale, incancellabile, sempre in primo piano. A volte quando mi fermo a pensare, quando viaggio tra mosaici del presente, quando non vi vedo, quando non vi sento, sento la mia mente travagliata di padre, gridante e sempre in movimento. Tra i crepuscoli dell'ormai vissuto piangere, tra la mia solitudine, invocare i vostri sorrisi, figli miei. Voi siete l'arcobaleno dei colori che accende la gioia, luce e splendore del sipario della mia esistenza, esistenza smaltata dolcemente dalla vostra nascita, come germogli di luce infinita. Dile e Siria, voi siete petali profumati nelle pagine più importanti dei miei pensieri, del mio cuore, della mia anima. Vi amo, figli miei, sempre, per sempre. La magia dei colori. La terra ci trasporta nella magia dei colori, del piacere e del rilassamento, la ricerca del colore tra le infinite varietà di piante e fiori, unito alla qualità e alla competenza della mia azienda, possono donare un tocco di eleganza
alla tua casa, unito a bellezza e stile. Creare un giardino è come incamminarsi lungo un sentiero sconosciuto, sentendo la passione che cresce durante il viaggio, fino ad intravedere qualcosa nella nebbia che affascina e stupisce. Ed è così che tecnica e passione si fondono, e colori, profumi e acqua emergono da una forma indistinta e si rendono manifeste agli occhi. Un giardino nasce con la sensibilità, cresce con la forza di un albero e il profumo di una rosa. Trova il proprio piacere nel piacere degli altri, nel concedersi, nel donarsi. Il regista. Telecamere sparpagliate, pronte per lo sbarco, volti immortalati dal tuo prezioso sguardo, i tuoi passi, la tua allegria, pronti tra le cose, sguardi, sorrisi, trucco, fonici, fili e pose. Ogni istante, grazie a te, diventa magica dose. I tuoi occhi si perdono tra obiettivo e stelo, come il vento disegni e costruisci scene meravigliose. Catturi il tempo, quasi fino a toccare il cielo. Secondi, minuti, ore e giorni di scenografia nascono film e cortometraggi della tua regia. E se qualche critico mi chiede chi è questo regista, io rispondo: fatti un flash con la tua filmografia e leggi di sé poi la sua preziosa e grande biografia. A te, amica mia, ti osservo, sento spesso la tua voce, come il mare calmo ed immenso della notte, tra fari accesi e liberi gabbiani spettatori. È positiva l'energia colma di saggezza infinita che sprigiona dolcemente la tua anima radiosa. Dipingi umane parole con la gioia nel cuore. Umile è il tuo sorriso tra i riflettori spenti per non apparire, per divulgare bene e valori tra le persone bisognose che ti circondano in cerca della tua mano folata di speranza. Trasformi nubi di buio in luci d'arcobaleni infiniti, percorri le strade della vita insieme ai tuoi figli, alla tua famiglia, agli amici, alla vita che ti circonda, volgendo lo sguardo all'infinito per vincere il male, il dolore e seminare il nettare del bene, sogni di realizzare e scintille vitali per tanti cuori. Scuote la terra. Scuote la terra sotto i nostri piedi, scuotono gli alberi sotto le raffiche del vento, ma il sussulto più forte deve ancora arrivare, deve approdare e far scuotere l'anima e le coscienze per far riattecchire la speranza. Padre, ho amato le tue rughe, solchi di saggezza infinita ai miei occhi, ho amato le tue vecchie mani tremanti, soffici cuscini d'eterna luce e bellezza, ho amato la tua dolce e soffice voce, vento scacciante di paure ossessive. Padre, ho odiato la tua improvvisa partenza, pioggia offuscante di interminabile dolore, ho odiato la mia inutile e vuota esistenza, pozzanghera inconsolabile d'ansia infinita, ho odiato il presente tenebroso dei silenzi, ruggine pungente dell'anima spezzata. Padre, ho odiato i maledetti secondi sconfinati, fiocchi di respiri fugaci di speranza. Ho amato te, dolce pilastro ferito, albero di luce della mia vita, tra le stelle parlanti di febbraio. Grazie amica, per essere entrata nella mia vita, per aver portato valori e sentimenti, per avermi onorato della tua stima. Grazie amica, per esserti fidata del mio ingegno in questa vita a volte contaminata da maschere, intrighi e spietati compromessi. Grazie amica, per aver messo le ali della speranza alla mia anima colma e calpestata dalle intemperie del presente, facendomi raffiorare gocce di luce essiccate dal consumismo sfrenato. Grazie amica, per aver inondato con le tue gesta, le tue parole d'amicizia leale e sincera il mio cuore di sincero fratello. Grazie amica, dolce sorella, ti mando un bacio con queste parole: non bisogna avere lo stesso sangue per essere fratelli, e tu per me, nell'anima e nella vita, lo sei. Grazie amica. Renata Fonte, figlia di Nardò, innamorata della vita, dell'amore e del tuo uomo, hai divulgato cultura, valori e speranze di cambiamento nelle scuole, nella vita di ogni cittadino onesto. Sola contro tutti,
Hai lottato contro l'illecito, la malavita, contro ogni forma di speculazione ambientale. Hai pagato con la vita, col tuo sangue coraggioso, per aver lottato contro la criminalità organizzata, per aver detto no alla violenza nella tua amata terra. Continui a vivere, rappresenti la gioia nel cuore per ognuno di noi. I tuoi messaggi antimafia, la tua onestà, la tua fede rappresentano un testamento di denuncia e cambiamento per le nuove generazioni che portano avanti il tuo nome, nel nome della legalità e della giustizia italiana. Questa è una poesia che ho scritto tanto tempo fa e l'ho dedicata a un mio amico Francesco Billeci. Tutto nasce per caso. O forse niente nella vita nasce per caso. Una voce misteriosa sbarcava nel sipario della mia mente, sino ad ondare le finestre solari della curiosità custodita. I binari della mia anima mi sussurravano ad ascoltarla, qualcosa di strano in lui, dissolveva i miei tristi pensieri, rideva e parlava continuamente, cancellando il mio silenzio come un treno in movimento, come una nave in partenza. Poesie come onde attraversano i fili della mia esistenza, sino a raggiungermi come dolci arcobaleni accarezzanti tra giardini verdi e sempre vide la mia umile vita accesa, prima nauseante e antipatico, poi interessante ed essenziale. Mi mancava quando inspiegabilmente non mi cercava, quando all'improvviso, senza fiatare, scompariva come il vento, per poi riapparire e scomparire nuovamente come pioggia, alimentando le mie ansie sfocianti nella rabbia dei perché. Il suo profilo diventava ossigeno, ma la sua incoerenza non si placava. Riusciva a guarire i dolori prima della comparsa dei sintomi e, come per magia, trasformava i miei sogni in realtà, aiutandomi a dare il senso del mio giardino, un angelo custode, pronto ad ascoltarmi, con cui sfogarmi. Solare, intelligente, divertente, con i suoi comunicati stampa, un fratello nell'arte e nella vita, che mi guardava spesso le spalle come il suo sorriso d'ingenuo bambino scettico e capriccioso, a volte eccentrico, sordo, pungente e irritante alle mie domande, che lo faceva apparire e scomparire nuovamente a suo piacimento, come per vendetta avverso i miei coerenti consigli di fratello poeta. Per scacciare la sua insicurezza, la sua paura di sentirsi inferiore, parlando sempre al presente e non programmando mai il futuro. La natura di un misterioso poeta instabile e sfarfallato difficilmente si può cambiare, ed io mi limito ad apprezzare le sue opere, componendo con l'emozione del cuore questa poesia a lui dedicata. Il mio giardino. Dialogano il giardino e la natura, dialogano incessantemente senza sosta, tra lo stress fisiologico, il tempo che scorre e il triste cemento della vita. Cresce la conoscenza, sboccia profumando l'uomo che si lega sempre di più alla natura. Nasce il rapporto armonico solidale, nasce lo spazio verde, luogo dell'anima, una sfida viva da cogliere e da afferrare, un'emozione da vivere e rivivere, sempre un'emozione che fiorisce magicamente tra l'armonia e il calore della vita, tra il silenzio e la forza del vento che ci trasporta nell'amato tempo, espressione suggestiva e mortale di chi come me lo realizza, con gli occhi e la magia equilibrata dell'uomo innamorato del suo giardino. L'amore dei sensi. Stringimi, stringimi, stringimi e non ti fermare, stringimi le mani, accarezza le mie gambe, mi aggrappa a te, portami con te, ridi con me. Aspettiamo l'arrivo della notte sorridente. Il tuo corpo è nettare per nutrire la mia anima. I tuoi baci scivolano nel silenzio dell'amore. Sfioro sensazioni tra la tua pelle incantata. Guardo la tua ombra muoversi nel soffitto. Ondeggio dolcemente dentro il tuo cielo puro. Bruciano i movimenti, inondano il mio cuore. Ed io, sorgente di vita, assetato del tuo cuore, ricamo su di te, volto incantato dei miei occhi, sospiri e baci cosparsi dalle rose dell'amore. L'amore vero, l'amore dei sensi. Splendida donna. Da nord a sud, di paese in paese, la tua mente, il tuo viso, la tua voce si affaccia sulla preziosa finestra dell'arte. Il sole scompare dietro l'orizzonte sul mare e tu, splendida donna, forte dal cuore d'oro,
con una spina di stanchezza appesa alla pelle, continui a girare, decisa senza fermarti, tra pioggia, arcobaleno e temporali della vita, cercando di assaporare con dolcezza d'incanto e con le narici piene di impegno ed ottimismo il profumo del successo che ti rende felice e ti fa sentire viva. Tu che sei lo stesso cielo, lo stesso sole, la stessa aria, niente è per caso, ad ogni incontro c'è sempre un perché. Estranei, sconosciuti, senza vincoli di sangue, ma fratelli nell'anima, ti ho vista, ti ho trovata, ho sentito la tua voce, il tuo viso, i tuoi capelli, la tua amicizia, i battiti del tuo cuore, tu che accendi i riflettori sull'eleganza, su ogni tuo discorso, su ogni mio discorso, tu che sei una sorella nell'arte e nella vita. Io, umile forestiero, il mio sito d'artisti, la mia foto come sfondo, il mio sguardo stimolava curiosità e vi spingeva alla conoscenza. Un rapporto nato per caso, vi ho parlato, vi ho incontrato, vi ho permesso di entrare nella mia vita, nel mio cuore, nella mia anima. Cercavo amici con cui confidarmi, un fratello che mi ascoltasse, che mi capisse, qualcuno col quale poter condividere i miei sogni, una persona matura che mi volesse bene, un cultore d'immagine col quale condividere aspettative e speranze, una comunità che non penalizzasse me. Volevo solo essere un umile forestiero, ho chiesto rispetto dandovi affetto, ho subito insulti, cattiverie gratuite, ho patito il tradimento del mio fraterno amico, ho respirato assurde gelosie legate al mio cammino, mentre io cercavo per voi versi più confacenti. Per serbare la pace ho fatto orecchie da mercante, ho ascoltato parole taglienti basate sul nulla. Tu non eri un fratello, ma io non ho dato ascolto alla mia rabbia. Tu non eri la persona a me vicina, ma io ho girato lo sguardo verso la comprensione e la chiarezza. Hai graffiato il mio nome con i tuoi artigli di gatto brado, senza curarti delle ferite inferte. Io non sono un illusionista d'anime credenti. Io non ho mai soggiogato, io non tengo scheletri del passato. Adesso siete lì silenziosi, come sepolcri imbiancati. Qualcuno si scusa, qualcuno scompare nei recinti della vita. Negazione, confessione, mezza verità. Io non medito vendetta, mi celo dietro il velo del silenzio, pensando che il perdono rassicura e rincuora. Un senso al mio cammino. Nella cassaforte del mio cuore ci sei tu, impronta indelebile della mia vita, che riesci a guarire le ferite dell'anima prima della comparsa, delle cicatrici dolorose che scavi nel profondo dei miei occhi e mi rendi la mano con il tuo magico sguardo, illuminando in fondo al tunnel ogni mio singolo passo. La tua energia abbraccia la sponda della mia pelle, il tuo amore è sorgente di vita infinita, tu sei l'onda d'amore che mi fa venire vivo, che mi dà la forza di andare avanti. Le tue labbra sono nettare d'ossigeno vitale che cospargono di miele i miei sensi di tempesta. Tu sei la mia linfa intramontabile dei miei desideri. Tu sei l'amore della mia solitaria vita che dopo tanto cercare per mare e monti dà un senso significante al mio cammino. Io credo in te. Io credo in te. Solo in te, niente per caso, e tu amica mia, sei l'arcobaleno che ha risvegliato nella mia vita travagliata il valore dell'amicizia. Io credo in te, solo in te. Il bene esiste, e tu amica mia, ne sei la testimonianza. Ed io commosso e felice, quando rimango solo, cerco il modo per ricambiare la tua preziosa fiducia. Io credo in te, solo in te. Grazie amica mia, nell'arte e nella vita. La tua bellezza. Un viso che accende talento, sei profumo, luce e dolce sorriso. Ti vedo in un treno di successo, sulla luna che valica i monti dell'arte e dipinge il tuo nome, la tua bellezza. Un viso che porta poesie, rime e versi incisi sulla tua pelle, per donare alla magia dell'arte il meglio di te, la tua bellezza. Un viso che illumina i miei occhi, penetrandomi nei baratri del cuore. Amica mia, dammi la mano, fidati di me, non dubitare. Un diamante in un mondo rosa
e il tuo viso, la tua bellezza, per spiccare il volo e diventare famosa. Per sempre mia. Il tuo profumo vero, immenso, in continuo movimento, si espande dolcemente nelle stanze infinite del mio cuore, scivola come un suono melodico dell'anima e arsa dei tuoi baci, accelera i battiti tra i meandri profondi della sfrenata passione. Mi tuffo tra le tue calde braccia come un gabbiano assetato, la voglia d'amarti, di toccarti, di farti mia, per sempre mia, scava piacevoli solchi tra le mie vene impastate di respiri, vibrano i tuoi fianchi, disegno il tuo sospiro nella mia mente, si incrociano le mani, le gambe, i nostri sguardi compiacenti nel buio della notte, sei mia, soltanto mia, per sempre mia. Bene, siamo arrivati al termine della puntata, avete ascoltato le poesie scritte da Piero Melissano, che ringrazio per essere intervenuto in trasmissione. Grazie a te, Francesco. E Piero Melissano, per chi non lo conosce, è il produttore del film di Giuseppe La Franca, ha pubblicato due libri di poesie, Il senso del giardino, aiutami tu, e il respiro della tua luce. Il respiro della tua luce. Fra l'altro lui ha anche pubblicato due cortometraggi sempre che parlano e divulgano la legalità. Pane, pizzo e libertà, e poi anche un cortometraggio in piccolo sulla storia sempre dell'avvocato Giuseppe La Franca. Vi ricordo comunque che, approfitto di questo momento per dire alle persone che ci guardano che comunque le riprese del film saranno verso un periodo di febbraio-marzo del 2018. Inizieremo le riprese qui a Partinico e dintorni. Sì. Quindi noi siamo pronti, spero che portiamo avanti. Grazie comunque sempre alla storia scritta dal grande poeta Francesco Bileci e da Francesca Corrieri, che ringrazio tantissimo, anche se non è qui con noi adesso. Sì, ma la inviteremo anche lei in trasmissione, perché anche Francesca Corrieri è una poetessa e scrittrice, ha pubblicato diverse antologie. Allora, noi chiudiamo con l'ultima poesia, tratta sempre dal tuo capolavoro, dal respiro. Grazie. Della tua luce. Che porta come titolo A te amico, e la recitiamo anche questa in duetto. Inizia Piero. Ti ho conosciuto per caso, in un momento particolare della mia vita, credendo fortemente nel valore dell'amicizia, un valore puro e importante. Mi sono legato a te, confidandomi e fidandomi. Uno strano rapporto il nostro, fatto anche di incomprensioni e liti, con la coscienza di vivere un'amicizia vera e autentica. L'amicizia prevale sempre, le ombre si trasformano in farfalle dalle ali dorate. So che tu sarai sempre pronto ad aiutarmi e so che nessuna incomprensione potrà mai scalfire il nostro rapporto. Questa è amicizia. Questa è amicizia, bravo. Vi rimandiamo l'appuntamento alla prossima puntata. Arrivederci e di nuovo grazie. Arrivederci.